2 giorni fa è giunta la triste notizia che già aleggiava da settimane per l'aria, dell'intenzione di liquidare la storica libreria Hoepli. La libreria si trova in via Hoepli 5, in un palazzo per uffici del 1955-59 degli architetti Luigi Figini e Gino Pollini, edificato in un'area vuota ricavata dopo i bombardamenti del 1943. Secondo il piano regolatore del 1935, i portici avrebbero dovuto avere una monumentale altezza di 9 metri, ritenuta eccessiva dai progettisti, che quindi chiusero parte della facciata con una trave ribassata, rendendo meno imponente la vista del porticato. All'ultimo piano di questo edificio era l'appartamento privato della famiglia Hoepli, con ampie terrazze fornite di aiuole, vasche e piante, addirittura uno spazio per l'elicottero e ovviamente una splendida vista sul Duomo. Sempre a Milano, Hoepli possedeva un celebre villino in via 20 settembre che richiamava le forme dei castelli con torri belvedere e balconi elaborati, ovviamente in stile liberty ed eclettico. Johannes Ulrich Hoepli nacque a Tuttville, in Svizzera, nel 1847 da una famiglia di contadini. Dopo aver lavorato come garzone presso la libreria Schnabelitz a Zurigo, si trasferì prima a Lipsia, poi a Breslavia, quindi a Trieste ed infine al Cairo. Mentre era in Egitto, nel 1870, acquistò la libreria Legner a Milano, ubicata nella Galleria De Cristoforis. La Galleria De Cristoforis era la prima galleria commerciale italiana, edificata nel 1832 dall'architetto Andrea Pizzala e tra le prime strutture in vetro e ferro a livello italiano. Nell'edificio attuale di Figini e Pollini, al piano interrato, fu ricostruita in scala ridotta il piano terra della Galleria De Cristoforis, dopo la sua demolizione. Speriamo che la liquidazione della società non implichi la dispersione di questa preziosa testimonianza architettonica. La libreria Hoepli divenne famosa come libreria antiquaria e per l'edizione dei celeberrimi manuali Hoepli, testi tecnici redatti in italiano e nelle principali lingue straniere. La libreria poi fu spostata in via Berchet e dopo i bombardamenti della guerra in via Hoepli. Ancora oggi, a Milano, si dice che se non trovi un libro alla Hoepli, allora quel libro non esiste. Ulrico morì nel 1835, è sepolto presso il riparto degli acattolici nel cimitero monumentale Campo 4, tomba 78-79, con una bella opera di Adolfo Wild, il cui libro allude all'attività editoriale, fiancheggiato dagli stemmi di Milano e della Svizzera. Patria mai dimenticata. La chiusura della libreria è forse un fatto comprensibile dal punto di vista economico nell'Italia del XXI secolo, ma sicuramente si rende più povera Milano. Ricordo con nostalgia quando da giovane universitario scendevo al piano interrato della Hoepli. Non sapevo niente della Galleria De Cristoforis, ma ero affascinato dai libri antichi che ovviamente desideravo, ma non potevo assolutamente permettermi di acquistare.